Eccolo, Soviero non lo controlla, l'arbitro guarda guarda linea che ha ragione da caccia l'angolo e lui E qui non si capirà mai che cosa ha detto perché è una cosa terribile, questa la censuriamo E non ho capito questo E vabbè va avanti così Ma guardate la faccia del povero guardaline che aveva ragione, aveva ragione il povero guardaline E' stato insultato per 30 secondi di seguito, sono esattamente 30 secondi ma lui aveva ragione